E ci siamo, ci siamo nuovamente qui sul, sul, sul dove? Al convento, al convento di Renato con lui il nostro Damiano, il nostro mitico Damiano di Mantova, e con tutti i suoi buttafuori, la sua security, ok, che lo assistono sempre perché lui è un vips, giusto? Un vips, tantissimo, il tuo staff, vai Damiano. Parto dalla mia destra, Ciano Cianega, Calciolari, Mauro Ilficchiere e Saeta, Miccia Micione e Raineri, Andrea Superstar Bianchi. Raffaele, Sìììììììììììììììno! Rock and roll! Luca, two-manarchia, contextual writer! What the fuck your roll, Rockia? Andrea! Sudore and Porrini! Hei... e ripeto ancora non lo conosco niente brutte parole perfetto dopo questa presentazione ragazzi bravissima voglio sentirvi cantare un attimo volete presentarlo no parole no parole no parolacce no parolacce bravo bravo in inglese no parolacce bravissimo che fate me lo presenti in inglese lo sposo shut up lo sposo si is the fucking Daniel Sand the fucking Daniel Sand col traduttore sconosciuto perfetto togli la cera ok DJ mettiti a cantare su piede solo con la mossa quella del fenicottero ok ci siamo siamo pronti siamo pronti lui quello inglese cerca qualcos'altro tutto l'anno voi cercate l'estate partiamo dai ok quella del springing quella quella si eeeh ueh mantava c'è un'estate tutto l'anno all'improvviso eccola qua lei è partita per la spiaggia e solo qua sui ci stai sento pistiare sopra i tempi e andare a mano e se ne va ma giuro il pomeriggio troppo lungo per me mi accorgo di non avere più risorse senza di te e allora io quasi quasi prendo il treno e vengo vengo da te il treno dei desideri e che ti sceglie all'incontrario va what a fucking rock and roll sento mezz'anno il piccolo olio con tanti sole da tanti fa quelle delle che da solo in un quartiere a passeggiare ora mi annoio più di allora e anche trete pedofilo a solo il pomeriggio il pomeriggio giuro per me mi accorgo di non avere più risorse senza di te e allora io quasi quasi prendo il treno e vengo vengo da te il treno dei desideri e che ti sceglie all'incontrario va venga il treno pedofili cerco un po' d'Africa il giardino tra l'ore andro e il paura come facevo da bambino ma qui c'è gente non si può più stanno stando da fiato le tue rose non c'è leone chissà dov'è ma giuro il pomeriggio è un po' azzurro lungo per me mi accorgo di non avere più risorse senza di te senza di te e allora io quasi quasi prendo il treno e vengo vengo ancora a te il treno dei miei diseri che ne pensieri all'incontrario va il pomeriggio troppo azzurro è lungo per me mi accorgo di non avere più risorse senza di te e allora io quasi quasi prendo il treno e vengo vengo da te ma il treno dei desideri che ne pensieri all'incontrario va what a fucking rock and roll viva la spazio taglia il son viva la pussy da domani la pussy non la vedrai più la vedrà solo il nerchia bravi ragazzi bravi un attimo solo un attimo solo saliteli tutti saliteli tutti perché dobbiamo salutarvi dobbiamo salutare il sudore l'inglese lo sconosciuto il nerchia tutti gli altri ma soprattutto il nerchia che si sposa la vedrà solo la vedrà solo Grazie a tutti.